In corsia 1 Riccardo Stefanutti, Leo Sport. In corsia 2 Lorenzo Francescut, San Vito. In corsia 3 il vice campione italiano di categoria dei 100 stile libero, classe 99, Giona Mainardis per il Gemona Nuoto Atlantis. Corsia 4 campione italiano di categoria, classe 99 dei 200 farfalla, Alessio Assilli, SC Nuoto. Corsia 5 per il Plentin Veneto, Giulio Boscaro. Corsia 6 Simone Mazza, Nottoli Nuoto 74. Corsia 7 Edoardo Brugnera, Unione Sportiva Idros. In 8 Gianluca De Caro, San Vito. Alessio Assilli 1.58.44 nelle eliminatorie, per lui il miglior crono, ma vicinissimi Boscaro e Mainardis, anche loro hanno notato al di sotto dell'1.59. Una gara apertissima questa, dove sarà veramente difficile conquistare la medaglia d'oro, perché sarà combattutissima visto il livello molto simile degli atleti in gara. Boscaro intanto parte con più decisione, 27.05, Assilli 27.16, Mainardis 27.33. Testa a testa Assilli in corsia 4, Mainardis in 5, sono entrambi giovanissimi, nel primo anno ragazzi, quindi gareggiano con gli atleti di un anno più grandi, però sono entrambi atleti da medaglia ai campionati giovanili. Assilli, che è passato avanti in 56 e 56, lo abbiamo ricordato, ha vinto l'oro dei 200 farfalla ai categorie estivi a Roma allo Stadio del Nuoto. Attenzione a Giulio Boscaro che si risveglia in questi terzi 50 metri più difficili nelle gare da 200 da affrontare, soprattutto psicologicamente. Boscaro passa al comando in questa parte centrale di gara ed ora inizia lo sprint e il testa a testa e bagarre anche per il bronzo, con Boscaro che si sposta lateralmente per non lasciare la scia ad Assilli. Ha preso mezza lunghezza di vantaggio da gestire nei 25 finali, il primato di Cherubel in questa prova, 1.52.71. Boscaro davanti, Assilli in seconda posizione, per il terzo posto forse Francescut. Giulio Boscaro 1.55.02 davanti ad Alessio Assilli, 1.56.38 per la medaglia di bronzo Lorenzo Francescut, 1.58.81. De Caro Mazza, Brugnera, Mainardis, Stefanutti a chiudere.